Oggi la canzone napoletana ed il cantare in napoletano è portato avanti da tanti interpreti per l'Italia e per il mondo. Ma chi erano gli interpreti del secolo scorso? Scopriamolo insieme. Salve a tutti! Con questa rubrica cercheremo di scoprire e riscoprire alcuni degli interpreti della canzone napoletana del Novecento. Un'operazione difficile visti i tempi, ma ci proviamo. Parleremo dei cantanti delle gloriose audizioni di Piedigrotta e dei festival di Napoli. Dei cantanti conosciuti grazie ai vinili a 78 giri e le copielle, fino ai programmi radiofonici e televisivi nazionali. Per intenderci, l'internet dell'epoca. Parleremo dei cantanti nati tra il 1900 e il 1965. Perché queste date precise? Perché prima del 1900 non esistono registrazioni audio e dopo il 1965 la canzone napoletana ha perso un pochino la sua continuità, forse grazie ad una globalizzazione commerciale e discografica. Qualcuno potrà dire ma non li conosciamo, ma se non ve ne parlano come potete conoscerli? Nel 1932 a Sanremo si tenne il primo festival napoletano. Tra i protagonisti c'era anche Ferdinando Rubino. Ferdinando Rubino nasce a Napoli il 24 novembre del 1893. Si forma, poco più che adolescente, nell'ambiente dei posteggiatori, fino a che nel 1902 viene ingaggiato nel concertino di Antonio Mattiacci come cantante comico. Nel 1918, dopo essere tornato dal primo conflitto mondiale, entra a far parte della compagnia di Vincenzo Guadagno. Durante la sua carriera partecipa a molti spettacoli di rivista e qualche pellicola cinematografica. Moltissimi sono i brani che incide con le etichette discografiche La Voce del Padrone, Phonotype, Brunswick e Phonit. Nel 1931-32, a 39 anni, partecipa al Festival Napoletano organizzato al Casinò di Sanremo da Ernesto Murolo ed Ernesto Tagliaferri, esibendosi con numerosi brani come Funiculì Funiculà, Braccia a me, Napoli che se ne va e Torna a Sorrento, insieme a Vittorio Parisi. L'anno successivo, nel 1933, torna alla manifestazione, questa volta a Lugano. Nel corso della carriera prende parte a numerosi spettacoli di Piedigrotta, delle più importanti case editrici del periodo, come Autori Associati e Di Gianni. Nel 1947 è il protagonista dello spettacolo Dove sta Zazà, portato in scena al Teatro Tarsia dalla compagnia di rivista Aurora. L'anno seguente decide di ritirarsi a vita privata e dedicarsi alla famiglia. Ferdinando Rubino muore a Napoli il 16 novembre del 1972. Ci sarebbe tanto da aggiungere, ma il tempo a disposizione è finito. Fortuna che c'è internet! Vi invito a cercare le canzoni su YouTube. Per chi ne ha fortuna, vi invito a cercare nelle enciclopedie che parlano della canzone napoletana e dei suoi interpreti. Per chi volesse vedere questa puntata ed altre, può farlo visitando i social. Meno male che c'è internet. E con questo ci salutiamo dando spazio alla voce. L'interpretazione potrà sembrare un po' diversa rispetto a quella attuale, ma questa è la forma originale degli interpreti dell'epoca. E ricordate, la memoria ci salverà dall'omologazione. Penso. Grazie per la visione e alla prossima. Statevi buoni! Quando stai fuori a sta loggia, tutta sto bello brillaggio, fresca così leggia leggia, sino roselle maggio. Si è tristo cielo da schiara, più profumato tesura, l'auciella cantano ancora, mentre sospiro, roselle maggia mia, roselle maggia, tu ti cado da cielo in pasta loggia, te va in fronte sola di meglio raggio.
Si cantava da fanna, o viento pazza e tendenna, come una radio comune, sta bella voce spanna, corre per monte e pomare, e dolce va ogni cuore, ora tanne gioia e sospiro, da primavera, roselle maggia mia, roselle maggia, tutti caduti da cielo in fatta loggia, te va tan pronto sola che meglierà. Roselle maggia mia, roselle maggia, tutti caduti da cielo in fatta loggia, te va tan pronto sola che meglierà.